Novena alla Madonna dei Miracoli, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Madonna di Miracoli e Madre mia Maria, ti sei mostrata tanto buona da onorare con la tua presenza questo luogo che tu stessa hai così destinato a centro di devoti pellegrinaggi e sorgente di grazie e di benedizione. Fa che anch'io possa godere dei tuoi meravigliosi benefici e ottenga in particolare quella grazia per la quale oggi ti prego con tutto il mio fervore. O Madonna dei Miracoli e Madre mia Maria, tu hai eletto esecutore della tua volontà un uomo semplice e onesto e mai così insegnato che l'umiltà è necessaria per ottenere le tue grazie e i tuoi favori. Fa che io possa rendere semplice ed umile il mio cuore ed ottenere così da te quella grazia per la quale particolarmente ti prego. O Madonna dei Miracoli e Madre mia Maria, che hai accolto e ricompensato la fede e l'amore dei nostri padri i quali ti hanno innalzato questa chiesa e ti sei mostrato con loro generosa nel concedere ogni grazia e ogni beneficio. Guarda la mia fede e il mio amore per te, dimostra la tua inesauribile generosità, concedendomi la grazia per la quale particolarmente ti prego. Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra salve. A te ricorriamo ai suoi figli di Eva, a te sospiriamo, gemendo e piangendo in questa valle di lacrime. Orso dunco, Avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O Clemente, O Pia, O Dolce Vergine Maria, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.